Ciao ragazzi, ciao buongiorno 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 Prima è preciso eh 2 a 1, 2 a 1, tieni Bravissimo Si metti Veloce, ma non ce la fai Calma Eeeh La donna, Messier Bravo Bravo, vada adesso Obiettivo qua, dai Dai Chiudo, chiudo Uno, due, tre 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 Guardici Solo, solo Due, due, tre Vai tu in luogo Troppe consigli E' in mezzo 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 Vai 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 E' in mezzo Adesso Adesso E' in mezzo Bravo Bravo Abba! Ecco lui! Puoi esci bene! Non ha bisogno! Bravi! Buon shot!